Una per tagliare, una per sigillare. Pensi che sia io quello da temere? Forse tu puoi far rinsavire quello sciocco di mio fratello, Ari. Evelyn, signora dell'agonia mascherata da dolcezza. Che antico orrore è mai questo? Un'azacana può diventare così? Sì, sono fuori dal vostro ciclo, lupo e agnella. Siete venuti a riportarmici. Kled, chi ti ha fatto male? Il tuo volto è dolce, Liglia. Non nasconderlo dietro una maschera. Che gioia vederti, Liglia, dopo così tanti azacana. Incubo vivente, ti eliminerò prima che incontri la cerbiatta dei sogni. Sei carica di colpe, Reven. Perdonati, o gli azacana ti troveranno. L'equilibrio è illusione, Shen. Ormai l'avrai capito. Unito a un demone per scelta? Che idiozia. Tam Kench, doppia giacca. Io so il tuo vero nome, demone. Talia, colui che chiami maestro, è un folle. Fratello, i nostri sentieri si incrociano ancora. E le nostre lame? C'è odore di perdente nel vento. Ah, salve, fratello. Una maschera rotta e una lama disonorata. Uno spirito innocente? Eh, li avevo quasi dimenticati. Non hai fardelli. Sei solo una perdita di tempo. Un banchetto per gli azacana. La morte mi ha respinto, ma di sicuro accoglierà te. Ah, essere ciechi davanti ai veri pericoli del mondo. Che spavalderia. Ma non incanti nessuno. Non proverò gioia nel tagliarti in due. Due strade si incrociano. E una è senza uscita. So il tuo nome. Non ti accorgerai della tua stessa morte. Insalvabile. Che almeno il tuo spirito trovi la pace. Un altro azacana sigillato. Se solo mi avessi ascoltato. Il mio sigillo sulla loro morte. Chi mi guarda vede solo una maschera. Dopo l'invasione noxiana, gli azacana si sono sparsi ovunque come la peste. Il mio lavoro non termina mai. Prima inseguivo un vento ribelle. Ora bracco una tempesta oscura. In questa dannata seconda vita, qual è il confine tra la maschera e me? Molti mi scambiano per gli incubi che uccido. Che lo facciano? Quando troverò la pace? Si torna a caccia. Pensavo di trovare pace nella morte. Che ingenuo. Non basta fermarmi. Ora è una faccenda personale. Ogni volta è sempre strano. E' sempre doloroso. Quando l'ho visto nel regno degli spiriti, l'azacana sul mio volto mi ha riconosciuto. Gli azacana intrappolano le vittime in un vortice di emozioni. Il dubbio genera dubbio. La paura genera paura. E gli azacana banchettano. Indossa una maschera troppo a lungo. E dimenticherai il tuo vero volto. Incatenato al mondo dei vivi, la pace della morte mi è stata negata. La maschera mi mostra le verità altrui. Ma le mie... Sono irraggiungibili. Ogni aspetto di un'azacana è un segno. I segni formano un carattere. Che rivela il loro nome. Ho incontrato uno spirito piuttosto insolito su una scogliera. Aveva quattro zampe. E parlava di sogni. Un cuore spezzato. Una mente afflitta. Tutto attira gli azacana. Le parole possono salvare un'anima più della spada e della magia. Una spada è il peso del mio passato. L'altra, la chiave del mio futuro. Molti provano a fuggire dai propri fardelli. Ma è impossibile. In vita ci siamo uccisi a vicenda. Come posso guardare in faccia a mio fratello adesso? Un festival dei fiori per ricordare i morti. Preferirei essere dimenticato. Braccato da un passato immutabile. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.